Narrami, o Musa, l'uomo dall'agile mente, che a lungo andò vagando, poi che cadde Troia, la forte città, e di molte genti vide le terre, e conobbe la natura dell'anima, e molti dolori patì nel suo cuore, lungo le vie del mare, lottando per tornare in patria coi compagni, ma per la loro follia, come simili a fanciulli, non li poté sottrarre alla morte, poi che mangiarono i buoi del sole, figlio del cielo, e tolse loro il tempo del ritorno. Questo narrami, Odea, figlia di Zeus, e comincia di dove tu vuoi. E subito le disse soavi, accorte parole. Ti supplico, o potente, in ginocchio. Sei tu forse dea o mortale? Se alcuna delle tue dee tu sei del vasto cielo, per la bellezza del volo e l'alta statura e l'armonia delle forme, tu mi sembri Artemide, figlia del sommo Zeus. Tanto le somigli, ma se mortale tu sei, che viva in terra, tre volte beato il padre e la nobile madre e beati tre volte i fratelli. Certo, il loro cuore è tenero di gioia per te, freschissimo stelo, quando muovi alla danza. Ma più di ogni altro, felice nel cuore chi supera i rivali con doni di nozze e ti conduce con sé nella casa, poiché i miei occhi non videro mai creatura mortale, né uomo né donna simile a te, e stupore mi vince a guardarti. Un giorno in Delo, presso l'ara di Apollo, così come te, io vidi un giovane stelo di palma levarsi in alto. Io fui anche là, con molta gente, nel viaggio da cui mi vennero cupe sventure. E come allora, a vedere la palma, rimasi stupito a lungo nel cuore, perché mai albero uguale venne sulla terra, così ora ti ammiro, o donna, e stupisco, e non oso sfiorarti le ginocchia, se anche grave è il mio tormento. Ieri, dopo 20 giorni, scampai dal livido mare. Per tutto quel tempo, senza tregua, le onde e l'impeto delle procelle mi trascinarono dall'isola di Ogigia. E qui mi gettò un nume, perché anche su queste rive mi colga sventura. Non credo finite le mie pene, altre ne pensano gli dèi. Ma tu, o potente, abbi pietà. Dopo tanti dolori, tu sei la prima che incontro. E non conosco alcuno di quelli che abitano il luogo e la sua terra. Indicami la città e dammi qualcosa per coprirmi, se mai, venendo qui, avevi una tela da involgere i panni. E ti concedano gli dèi quanto desidera il tuo cuore: uno sposo e una casa e leale concordia, perché non c'è bene più forte e più valido quando con armonia d'intenti l'uomo e la donna reggono una casa. Ne hanno invidia i malvagi e gioia chi li ama, ma più loro sono felici. E a lui così rispose Nausicaa dalle braccia splendenti: «O straniero, tu non sembri un uomo malvagio o privo di senno. Tu sai che Zeus Olimpio dà, quando vuole, felicità agli uomini, ai buoni e ai malvagi. A te diede dolori,
e dolori devi soffrire. Ora sei nella mia città, giungi alla mia città e avrai certo una veste e ogni cosa che ti occorre, come ogni povero che viene implorando qui da noi. E ti indicherò la città e il nome del suo popolo. Là, in tutta questa terra, vivono i Feaci e io sono la figlia del magnanimo Alcinoo, che regge il potere e la forza dei Feaci.